Il Partito della Nazione Occitano è venuto a Montpellier per la grande manifestazione, che dicono la grande manifestoc, che è il campo di migliaia di mondi che sono venuti qui per imparare la lingua e la cultura occitana, ma anche per portare una rivendicazione che marca per un statut, certo per la lingua e per la cultura, ma anche un statut per il paese, per il nostro paese che è l'Occitano. Al même temps che si fanno le manifestazioni in Bretagna, in Paese Basco, in Corsica, in Alsazio, per le rivendicazioni dei mondi che sanno che sono di un paese che ha la nazionalità e che la vogliono marcare per una mai grande autonomia per la regione, il potere decidere di sa politica e pas anche linguistico, perché fai una politica globale per los che parlano la lingua lo possono pas imparare su un paese vecchio, ma anche per che aquelle regioni autonome, se in Occitania migliora mantuno, perché Occitania è mai grande che una sola regione, ma Occitania vuole sì a si marcare come paese, e come paese vuol dire capabile di decidere per di sé, di aderire all'Unione Europea, e vale a dire l'indipendenza. Sono venuto a Montpellier per manifestare per nostra lingua, e nostra lingua che è una lingua regionale, come dicono los tenenti dell'État francese, ma è nostra lingua nazionale, è mai che il momento della difendere e di vagliare un bel moment per cominciare un statut giuridique avant d'anar mai lent. Le statut giuridique è legato també alla signatura della Carta Europea delle lingue dites regionali, e sembra che è mal partito e che fin final la ratificazione che speravano si farà pas avant la fin del mandat presidenziale del segno François Hollande. Siamo ici per dire che siamo occità, che ne siamo fieri e che è mai di nostra lingua, vogliamo che i nostri popoli s'affortigano in tant che popoli e in tant che nazione. Siamo venuti tutto un gruppo di genesi. Io particolarmente sono un po' emozionato di tornare qui perché sono clapassenc d'origine e Montpellier è una villa nadalenca. Ma siamo venuti non pas per fare turismo, ma per manifestare per la lingua e la cultura occitana, ma pas solamente d'un biais culturel, també d'un biais politique, perché è evidente che una lingua viva amb un paese morto a coexistit pas, è pas possible. Donc volem non solamente una place digne alla nostra lingua e alla nostra cultura, ma volem també des regioni amb des poders espandits, un statut per Occitania e a terme mai lungo un État souverain, membre de l'Union Europea, membre dell'ONU, où l'Occità, nostra lingua, nostra cultura avranno leur place, la place che si meritano, c'est-à-dire la première, la belle première.